Saluto tutti i lettori di Hardware Upgrade, siamo all'immenso stand Samsung che qui addirittura si è aggiudicata un intero padiglione qui a IFA di Berlino, ma è già da diversi anni che così, del resto sappiamo la potenza di fuoco del colosso coreano è veramente enorme. E qui a IFA ha portato veramente tutto, dal Note 7, l'ultimo smartphone, al Gear S2, lo smartwatch annunciato qualche giorno fa, ma anche tutti gli strumenti da cucina, tutti gli elettrodomestici che diventano sempre più connessi, come è il caso di questo frigorifero dotato di Family Hub. Family Hub è questo schermo dotato di questo pannello dotato di sistema operativo Tizen personalizzato da Samsung per poter rispondere a tutte le esigenze della famiglia, di tutta la famiglia, per quanto riguarda le necessità in cucina. Come possiamo vedere, possiamo interagire con questo pannello appunto tramite il touchscreen e abbiamo diverse applicazioni. Attualmente ne abbiamo alcune qui preinstallate. Samsung sta lavorando però a un app store specifico per realizzare altre applicazioni che potranno essere utili all'interno della nostra gestione domestica. Ne vediamo alcune. Abbiamo il Food Reminder che ci permette di avere una visione di quello che abbiamo all'interno del frigo, si aggiorna ogni volta che apriamo e chiudiamo la porta. Ve lo facciamo vedere, guardate, prendiamo la nostra fotocamera, la appoggiamo qui sul ripiano all'interno del frigo, vi facciamo vedere, qua ci sono le videocamere come possiamo vedere. Proviamo a chiudere la porta, aspettiamo qualche secondo che si aggiorna e dovremmo vedere comparire all'interno di questa immagine a breve la nostra fotocamera. Eccola qui, l'abbiamo inserita e come vedete la troviamo all'interno del nostro frigorifero, dell'immagine del nostro frigorifero. Se questa fotocamera fosse ad esempio un pacchetto di uova, potremmo poi assegnargli una data di scadenza, come vedete qui in alto abbiamo una serie, possiamo scegliere tra un dato numero di giorni. Noi ad esempio mettiamo 5 giorni, tra 5 giorni le nostre uova scadono, allora trasciniamo il nostro bollino di scadenza sopra il prodotto, lo rilasciamo e possiamo inserire il nome del prodotto, quindi uova, lo salviamo e sappiamo che il nostro pacchetto di uova scadrà tra 5 giorni. Questa cosa è utile non soltanto perché senza aprire il frigorifero possiamo avere una preview di quello che abbiamo all'interno del frigorifero, ma perché si interfaccia con il nostro smartphone e quindi possiamo anche, quando siamo fuori di casa, sempre al supermercato, vedere cosa abbiamo all'interno del nostro frigorifero e quindi a quel punto decidere se ci servono delle uova nuove, perché quello che abbiamo in frigorifero sono in scadenza. Torniamo alla home screen. Il nostro frigorifero è connesso, quindi si connette a internet, abbiamo un vero e proprio browser e quindi inserendo ad esempio tra i preferiti del nostro browser Facebook o piuttosto che YouTube, potremo avere interfacciato sul nostro frigorifero anche i video di Facebook, di YouTube, insomma possiamo sfogliare tutti i nostri preferiti. Non manca la musica, in Europa c'è un accordo con Spotify come provider di musica. Qui abbiamo l'applicazione delle impostazioni. Da questo pannello possiamo invece regolare la temperatura del frigorifero e quella del freezer. Non manca poi un timer, se ad esempio stiamo cucinando in cucina, abbiamo messo qualcosa in forno, ci basta aggiungere un timer, 30 minuti, ok, facciamo partire il timer e tra 30 minuti il frigorifero suona e ci fa capire insomma che il nostro pezzo di carne, la nostra torta in forno è pronta per essere sfornata. Torniamo ancora una volta alla pagina iniziale. L'Italia è stata uno dei primi mercati che ha sviluppato applicazioni relative a questo Family Hub e per questo è nata una partnership con Supermercato 24 che ci permette di fare la spesa online e riceverla comodamente a casa. Ovviamente il bello della diretta ora non funziona, ma è partito, ecco qui. Quindi come funziona? Ordiniamo online, in questo caso direttamente dal frigorifero, uno shopper fa la spesa per noi e in un'ora dovremmo ricevere a casa la nostra spesa. Quindi spesa direttamente dal frigorifero, possiamo vedere in tempo reale quello che ci serve e ordinarlo. Abbiamo poi un foto album, se vogliamo aggiungere degli screensaver, far passare sullo schermo le foto dei nostri figli, insomma chi più ne ha più ne metta. Interessante anche questo, scusate stavo girando senza farvelo vedere, è il TV mirroring, quindi in sostanza
possiamo fare il mirroring di quello che vediamo sulla nostra TV sul frigorifero. Se non abbiamo una TV in frigorifero, possiamo quindi lo stesso guardare la TV grazie appunto alla sincronizzazione dei contenuti tra la TV e il frigorifero. E non solo, possiamo anche controllare la nostra TV e possiamo alzare o abbassare il volume. Qui ora vediamo, qui in questo stand ci sono 1 milione di televisori, per cui sicuramente farà una fatica incredibile. Ne abbiamo trovato uno, facciamo giusto vedere così, vediamo se si connette. Dovrebbe essere addirittura quello giusto, perché F-Hub potrebbe essere Family Hub. Comunque qui, come vediamo, si intravede un'interfaccia di comandi, possiamo alzare e abbassare il volume, cambiare il canale, mettere il silenzioso, spegnere la TV, oppure appunto digitare il numero del canale, il sintonizzatore per cambiare canale. E oh, funziona? Sì, guardate, c'è una partita della Juve ad esempio in questo caso, per cui come vedete possiamo vedere la televisione di casa direttamente sul frigorifero, sostituire quindi anche la TV che avevamo in cucina, o che comunque se non ce l'abbiamo appunto possiamo averla tramite il nostro frigorifero. Torniamo ancora una volta all'home screen, passiamo all'altra schermata e abbiamo altre informazioni come ad esempio l'orologio, il meteo, e possiamo creare dei memo. Abbiamo altre applicazioni tra cui Italy e l'applicazione di Coop. Abbiamo molto utile un ricettario sviluppato con alcuni chef stellati e disponibile a livello internazionale questo. Poi Samsung ci hanno detto che stiano lavorando delle partnership per un ricettario più localizzato. E per concludere abbiamo poi un foglio sul quale possiamo scrivere, appuntarci cose, disegnare, far disegnare i bambini, insomma tutto quello che possiamo volere da un frigorifero connesso. Torniamo per l'ultima volta alla home screen, vi abbiamo già fatto vedere praticamente tutto. Ultima cosa che vi facciamo vedere, questa molto interessante, moltissimo interessante invece, è la lista della spesa. Possiamo creare la lista della spesa e spuntare poi quando abbiamo comprato o non comprato i nostri prodotti, e come vediamo a lista della spesa completata ci viene assegnato il bollino completato. Per il momento è tutto per quanto riguarda questo fantastico frigorifero connesso qui dallo stand Samsung. Il prezzo non è ancora stato definito. Per quanto riguarda questo, a una anta solo, o meglio 2 frigo più freezer, siamo intorno ai 3.000 euro, mentre quest'altro che vediamo alle nostre spalle, che è a 4 ante, il prezzo dovrebbe essere intorno ai 6.000 euro. A presto con altri video qui da IFA di Berlino, e recuperiamo la nostra videocamera.